canta per me. Questo amore che viva così non muore mai. Quando volta mi lascia a morire non muore mai. Cerca strada che porta a te, io non mi arrendo. Il cuore mi è scritto non ho una storia per me. Buongiorno, eccoci qua, che bella giornata, un quartiere tutto profumato stamattina e mi raccomando, sì, mi raccomando, stamattina portami una bella notizia, perché gli affari qui al nostro bar American Bar non vanno bene e speriamo che sulla mano dolce portami una bella notizia, mi raccomando, vogliamo un po' stamattina qua il banco. Buongiorno, Totò. Puoi venirlo postino? Buongiorno. Buongiorno a te. Ti ho portato una bella notizia mattutina. Una bella notizia mattutina. E io avevo parlato con un amico mio prima e mi ha detto che le belle notizie arrivano stamattina. Che mi ha portato bello, può venire? Totò, permetti che mi assetto un po'. Ah, perché? Mi fa male i calli. Ti fanno male i calli? Guarda. Ah. I postini dell'era moderna, guardate qua, guarda. Ecco qua, ti sei settato? Hai sciato pure le gambe, tutto a posto. Gli hai portato i buchi. Questo è per te. Ecco qua. Io lo sapevo che stamattina vanno le belle notizie, vedete, una bella busta a prima mattina. San Gennaro, ti ringrazio. Vediamo una volta che ci ha portato il nostro Peppino Pustino. Qui. Ma non si scende. No, ma tu hai perso la gamba. Io non riesco a capire, caccia, dopo porto sta spugliatella stamattina, Peppino. Ecco pure tu, Annami. Ma si proprio scemi, Peppino. Ma ti metto due allora, ma guardate un po', guardate. E cominciata così bella la giornata, guardate che mi ha portato. Che ne sai? Che ne sai tu? Perché tu non ti sei intricato, non hai guardato che c'era dentro, Peppino. No, no, niente. Ma che ti gli altri stiamo a fare così, niente. E sono 10.000 euro da pagare in questa settimana. Devo fallire il bar, falliamo stamattina e chiamiamo fallimento. Ma poi, Peppino, non ci voglio pensare. Mettiamo qua, non ci pensare. Tanti problemi semplici. Dici? Un caffè. Però? Che? Lo paghi di mano. Tu il caffè al tavolo e me lo paghi domani. Non fammi capire, io ti devo mettere anche dei fiori al tavolo, no? Io poi ti porto caccia, dopo dopo i fiori, poi ti porto pure un caffè e tu mi paghi di mano, No, se puoi. Se posso? Come non posso? Tu, mi disputassi faccia prima la mia. Guardate un po', guarda. Papà, ci vuole il caffè, vai al bancone dentro, c'è sta il ragazzo vicino al bancone e ti pide il caffè, va? E un po' poveri mano. Guarda, ma ha portato sta notizia, pure il caffè, va vabbè. E guardate che hanno combinato qua, guardate signori, guardate. Pieno di monnezza, tanta monnezza qui davanti al mio locale, perché io sabato sera ragazzi vengono qua, si pigliano un drink dentro, si pigliano l'aperitivo, birra, Coca-Cola, lattino e lasciano tutto a te. E qua ho pensato, sì. Poi ci vuole mia moglie, la spazzatrice umana, sì, quella risuccia tutto mia moglie, qua chiamano un momento. Annare, vieni a parte fuori, che c'è sta monnezza che ti aspetta, vieni, vieni.
Toto! Oui. Ambres, Oui, oui. dai! Ma che Che devi- c'ho da fare? Ma che devi sengare? Mi sto facendo bella per te, per questa sera. Bella per me stasera. Eh. Allora festeggiamo. Sì, sì, Oh, sì. come sono felice. Sì, andare poco, andare. Io tengo un progetto. Avevo pensato che il nostro materasso, che non è che è molla, che è molla che mi fa male tutti i nerderini, io lo vorrei cambiare con quella d'acqua, che dici? No, Toto, stammi a sentire. Ti piace l'acqua? Aspetta. Hai vinto. Però, questa signora marito che che dici? mi sta raccontando che il povero marito ci ha fatto il conto. Ehi, ma già hai andricato. Fammi capire che c'è secchi che corno lo mariterà la signora, no, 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 e tu scendi perché io non posso spazzare. Spazi tu. Anzi no, io o TG5 del quartiere, come lo faccio? O TG5 del quartiere. Ti saluto, ciao. Coccatella. Coccatella a me. Ciao. Ehi, allora, questa zampogna, coccatella, coccatella. O TG5. Diciamo che siamo giucessero quartiere. Vabbè, esco poi, che già fa? Devo scopare qui davanti al locale. Esco poi. Totale mi scopo. Guardate, per tutti i popolari per te. Scopiamo, eccoci qua. Scopiamo. Un Armando Scapecci. Un Armando, quale onore che mi dà il mio bar a prendere qualche cosa? Totò, fammi un caffè. Che stamattina sto nervoso assai. Un Armando sta nervoso stamattina. E che vuoi dire che fai? Io sono più nervoso di lui. 10.000 euro in settimana. Oh no, ma scusatemi tanto, permettete. Allora, a posto del caffè, no? Io avrei pensato, se vi porto un bello fiasco di camomilla, forse non è meglio, vi rilassate. Oi, io voglio un caffè. Ho capito, però voglio dirvi una cosa, il caffè fa male. Pigliate la camomilla, perché mia moglie fa pure la camomilla, anche ci mette pure la menta, ci mette il mogliaccio, qualche cosa di fresco. Ma allora non mi so spiegare. Sì, Io voglio un caffè e basta. un caffè e basta. E io vado alla parte lì, vado a pigliare un caffè e basta. E vicino al caffè ci mettiamo pure un po' di rilassamento, qualche cosa di rinfrescante. Totò, ma stamattina che capita? Ah, si sta cavolo. Io voglio un caffè e basta, con la via in portamento e subito. Ma no. Mi so spiegato? Capito il caffè? E vamo. Adesso c'è, ne ha camomilla, la porta, no? La camomilla a me. La camomilla, la porta. Stufa dentro. La camomilla a me. La piglia sempre tu la camomilla. Non Armando Scapesce, quale onore? Permettete, mi posso accomodare? Vi devo parlare, no, Armando? Riguardo alla questione di Pasqualino Bello. Ha fatto un po' di rumore. E se permettete, una piccola lezione, col vostro permesso, dico. Ciao, volesse lei. No, questa situazione no. È un po' particolare. Questa è una situazione che devo risolvere io. Mi sono spiegato. Voi, toro sfregiata, non rendete conto. Anzi, se vi trattenete qui, vedete che a momenti arriva. Don Armando, datemi soddisfazione. A modo vostro, si intende. I tempi sono cambiati. Esi con un po' di rispetto. Vi darò soddisfazione. Sarà fatto. Buongiorno. Don Armando, stamattina si ricarica il rulletto. Non tenevo suono. Mi sono spiegato. C'è una buona cosa. Calmatevi, Don Armando. A prima mattina non bisogna perdere il sangue bollente, altrimenti rimanete nervoso tutta la giornata. Ma poi, se volete, sfogatevi. Voi mi mettete?
Ma Gennaro, vi voglio presentare un caro amico. Toro Sficiato. Piacere, Gennaro Buono. Toro Sficiato. Penso che abbiamo un problema in comune. Ma io penso che si risolverà al più presto. Ve lo auguro. Speriamo. Il nostro amico che è lo stesso problema va a Scalino Bello. E lo risolveremo al più presto possibile. Benissimo. Spiegarvi, non Armando. Volete che mi sfoghi? Sfocatevi, sfocatevi. E va bene. Come sapete, Pascalino Bello lavora per me. E da un po' di tempo a questa parte che non si comporta come di dovete. Io stamattina gli ho dato un appuntamento qui, davanti al bar. E mo che vedi? Mi deve delle spiegazioni. E vi devi dare delle spiegazioni, è giusto? Lui non sa come si agisce nel nostro quartiere. Lui. Lui è un forastiero. È tutto chiaro adesso. Chiarissimo, don Armando. Però, di tutte queste cose che voi mi avete detto, a me don Armando non mi interessano proprio. Poi fate come meglio desiderate. E va bene. Lascia la mia mania. Andiamo alla vostra mano. Permesso, è permesso. Donna Arma, ecco il caffè che mi avete ordinato prima, donna Arma. È mo buono sto caffè. Finalmente una cosa buona. Il signore è il vostro amico, piacere. Permesso. È pure spiritoso. Donnina, e che volete di fresco fresco? Montagna spaccata. Sta montagna a spaccare. La luce è montagna spaccata. Oh, non la conosco, e come fa a caldo? Andare, ma come sei arrivato stamattina? Ma troppo caldo, non c'è no. Fate una bella doccia fredda, Nannare. E mo questo vado a fare. Bravo. Volete qualcosa? No, Nannare, sono buona così, stai tranquillo. Allora posso andare? No, aspetta, fai una cosa, Nannare. Che cosa? Sai che può fare? Che cosa? Portamelo bello un bicchiere d'acqua con un po' di limonata. E che dici? Ve la porto con la cannuccia? Oh, senza. Che bello cliente stamattina. La luce, senza, fa come vuoi tu. Hai capito? No, non è come pensi tu, è solo un'amica. È un'amica tanti anni fa. Dai, non te credo. No, me la credo. È un'amica. Arriva mi sta facendo così. No, non sono così, no. Non te credo, Mari. No, no. Mamma, e perché ha fatto che stanno andando tutto quanto? Che ci fatti male? Questa è una cosa da mettere. Questo è per quanto riguarda il lavoro stanotte. E poi, anche per rispetto di Gennaro Buonocore, è per Toro Sficiato. Voglio che stavolta va bene così, perché non siete nel mio quartiere e non siete nato. Mi sono spiegato. Ti devi spiegare tu. Ti devi spiegare tu, non è no. Lascia lì. Dici. No, no, dici. Io, mi bellizzo tu, mi faccio un ridotto. È tutto chiaro adesso. È tutto chiaro, mamma. È tutto chiaro. E mo aspettiamoci. Vediamoci un caffè. Don Arma, scusate, io vado via. Buona giornata. A voi e agli amici qui presenti. Buona giornata.
Buona giornata. Gennaro, Gennaro, aspetta. Mari, non lo credo, Mari. Gennaro, aspetta. Gennaro, mia greca. Mari, tu sei una bruciata. Non è come pensi tu. Mari, non mi dare coraggio. No, Non mi dare coraggio, Mari. lo sai che ti voglio bene, Gennaro. Ragazzina, Mari. Ma tu sai che ti voglio Non mi bene. tradite, Mari. No, Non te vedo. Gennaro! Gennaro! Mari, non dare, Che vuoi, Mari? Gennaro, non riattaccare. Sta già parlando. Tanto di te non mi chiama più. Non vuoi capire che non ti voglio sentire più. Ma che stai dicendo? Ma tu sei pazza. Poi c'è che venga a te. Perché sta amore nostro non può finire. Non può morire, Gennaro. Voglio a te. Solo a te. Non ti cerchi, stai senza con me. Voglio a te, sei batte, tutta vita abbracciata con me. Sapimma rimane chi sarà, si ci incontrammo. Noi morimmo e tornammo a campare, si ci incontrammo. Noi lottammo a sta guerra perché non si noi. Te ne malette sempre più amica, si tutto per me. Quest'amore che viva così non muore mai. Quando volta mi lascia morire non muore mai. Cerca strada che porta a te, io non mi arrendo. Il Natale mi è scritto non ho mai una storia per me. Mille
passare vicino. Volevo troppo bene, Maria. Voglio a te, solo a te, non ti cerca e stai sempre con me. Voglio a te, sempre a te, tutta vita abbracciata con me. Non esiste l'amore più grande per me. Mi lo conosco ancora come sei. Tutto bene, sto bene, è proprio per te. Tu mi dai dato, cioè tutto si grande per me. Chi sta amore che viva così non muore mai. Quando volta mi lascia morire non muore mai. Cerca strada che porta a te, io non mi arrendo